Tocco dietro Mario Rui, Politano taglia, visto! Palla larga, Politano, occasione Napoli, ripartenza! E vedremo tante quest'anno al limite, conclusione forte! Rambotta il Folo Ruscio, ce l'ha al tiro da fuori, ce l'ha in generale Ione. Va invece veloce come al solito Zanoli, corsa, palla dietro, Simeone, stop, Simeone, Simeone! Alfonso, gran parata, calcio d'angolo. Non avanti, va indietro, Elmas, anche Folo Ruscio nera di rigore, visto la palla è lunga dall'altra parte per Politano Acrobatico, ma non preciso, secondo tiro verso la porta. Raspadori, bello, il controllo del tiro, alto, sempre grande fattore. In palla, Simeone, la palla è su, Simeone in aria, Simeone dietro, secondo palo, Kvaraschelia! Traversa, fa paura Simeone agli avversari, non riescono ad allontanare, indolta la sua pressione e va a caccia del pallone, lo ritrova, poi scelta giusta, palla dietro per Kvaraschelia, traversa, occasione più grande. supera Dickman, corre veloce, superato Dickman, movimento di Osimeone, forse in fuorigioco, centra il Raspadori, stop e tiro, largo! Diverte il Napoli, stop e tiro, tocco per Osimeone, in bilico, Osimeone! Conclusione in porta, è vincente! La spalla in vantaggio, sorpreso Meret, 1-0, Puletto, guardate qui, 2004, è il numero 10 della primavera della spalla. Sì, un gol fantastico, Filippo, Puletto, ole, stop, secondo palo Osimeone, scelto, Osimeone! Tocco e tiro, Raspadori, deviazione, Bright, Raspadori un'altra volta, Galeotti in calcio d'angolo. Scelta del compagno, è Osimeone, adesso a segnare, fa passare il pallone, Anghissa arriva, pareggio del Napoli, bella giocata a sinistra, Zienlischi crea, Anghissa, finalità. Cambio, Kvara Schelia, in area, va sul sinistro, Kvara conclude, alto! Rabi porta il pallone, Rabi si allarga, cross, deviazione, calcio d'angolo, spalla, Botka, la palla passa a Raspadori. Conclusione, parata, bravo Menegheti, Kvara Schelia, dietro per Olivera! Buona idea, Garcia, palla centrale, Cagliani stop, conclusione Meret, calcio d'angolo.